Proviamo a fare, raga, la streak di win. Proviamo, raga, veramente. A volte che ci ho provato, non è andata a buon fine. E' strichettina matta? Check me out, ciao. Oh, merda, l'altro... Cato. Cato molto. Ora riesco a fare questo, forse. Mamma mia, la mossa del jaguaro. Dietro, Berro. Guarda che mi stanno pushando, mi sa, eh. Sì? Ma, raga, mi ha preso... Cosa? Minchia, ma quanto ha di digitata la localizzante? Visto? Visto, Berro? Qui davanti a me. Eh, non ho colpi di cecchino, cristoide. Ok, li ho? Dai, ora ci dai. Eh, fatti una piastra pure, Berro. Non so che sei così forte, da. Sto pushando. Vabbè, raga, minchia. Fing dalle barricate, eh. No, aspetta... No, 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 di parte di Fibo, di parte di Bravo. Mamma mia, che teamwork. Brava, bravissima. È ucciso Rafa, eh. Bravissima, bravissima, bravissima. Filippa Fiba, torricella. Andiamo. Oh, ma questi sono belli, è da uccidere. C'è un altro di qua. Ma che cazzo di lobby è, raga? Questi giocano tutti i divisi. Questo scende, infatti. Lo c'ho scritto scemo io sulla fronte, amico. E' peccato, Berro, un colpo. Eh, arrivo, arrivo, arrivo. Tranquillo, tranquillo. È rientrato dentro apposta per non farsi ditare. Lo sbagliamolo. Oddio! Minchia! Ah! Craccato sulla macchina. Arrivò! Ci siamo, raga, faccio anche l'out. Il lancio, ragazzi. Ma spero, tanto scende, faccio guava, raga, che dite? Tanto scende ora, infatti. Oddio. Ragazzi, è un full team che mira qua, giuro. Uno mi push. Minchia. Vabbè, mi hanno preso col cecchino. E qua, e qua, e qua, e qua. Eh, arrivo. Sto tornando. Craccato uno. Craccato due craccati. Qui sotto. Qua, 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 qua. Sopra due, due flyer. Una è qua, raga, sopra. Grazie per la call, para, nella te... Oh! Si scannano qui dentro da me. Questi minchia stanno venendo a dare la caccia, manco fossimo gli ultimi. Questi stanno venendo proprio a cacciare, raga, ve lo dico. Probabilmente... Oddio, odio. No, un full team da dietro, raga, un full team da dietro. Dove si è morti prima? Dove sono morto io? Ponte. Ok, era quello che... Ci ha buttato in acqua uno ancora sul ponte. Craccato. Grazie, raga, no, giuro su mia madre, ragazzi. Giuro su mia madre, stavo trollando. Raga, stavo trollando. Stavo trollando, ragazzi, stavo trollando. Lo sapete che io amo trollare, eh? Presente come faceva Simfunny per trollare... Oh, sopra qua uno. Farei... Oh! Sono morto. Me l'ho visto, anche da adesso. No, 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 se mi dici dove ti aiuto io, sono sopra. Sopra, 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 davanti a te, davanti a te, davanti a te. Non so se ce la fai bene a restarmi, sono sito. Oh, mi push, mi push audio. Godo. L'hai fatto? Uno sì. Sì, sì, sì. Sono secchio. Altro sì, morti tutti. Grazie, Godo. Come se mi fanno che spari wallbanger... No, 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 non avete capito, ragazzi. Stavo sparando a uno, ho fatto finta di switchare sulla tenda a caso, e Pingo dico, ce n'è uno lì. E tra la tenda c'era uno accovacciato lì dentro. Fermo lì, raga, accovacciato un granchio, minchia. Dove, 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 sì, bis, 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 bis. Due, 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 due. Parafale call, raga, sembra che lo sono per accoppare nella vita reale. Eh, perché più vuoi ce la vicino, atterra uno. Sì, ma tranqui, respira, para, minchia, c'è il fiatone. Ma vieni, becca, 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 più bo. Le tryhardaber. Ah, odio, ti lasso, ti lasso io, ti lasso io. Sei flyato. Sì, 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 però è stato anche il flyato. Il flyato. Sembra un film. Il flyato. Uno è qua. Vieni, berro. Mi do una mano a uccidere il flyato. Ha restato fuori safe uno, eh. E questo, infatti, cross, esce ora, lo vedo. Ce l'ho? Terra. No, raga, l'ha preso la safe, ragazzi, la safe l'ha preso. Questa bomba rubata. Raga, abbiamo una marea di bombe, eh. Oh, dividiamoci, minchia, ne abbiamo un botto. Eh, io mi vado a fare questa a sinistra. C'è un botto, eh. Bella kill, nel senso, bella partita. Vabbè, ragazzi, ragazzi, ma quanto ci ha messo? Un'ora e quaranta. Sì, sì, è Filippo Pimbo Torricelli, ragazzi, è lui. Ma che cazzo? Viero, viero. Mi sta arrestando, Pimbo, ma. Ma lo vedo uno. Madonna, il one tap di blackout. Con lo SWAT. Audio ce l'ho davanti? L'altro deve essere in fondo a destra delle rovine. Questo era senza corazze. Silenziato, gli faccio la silenziata. Eh, l'ho craccato io. Ce l'ho davanti qua. Dov'è? È one, è one, è one, è one, è one. È one shot di dietro, para, ti prego, eh. Silenziata, berro. Ma silenziata, che cazzo. Vinci sto... No, vinci, dai, para, per cortesia, dai, vinci il game. Bravo. Hai undici colpi. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Spara l'AIDS. Che ragazzi, per un attimo ho temuto, però, eh. Vi dico la verità. Sì, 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 sì. E invece no. Perché appara, raga, che si mette a fare le kill dalle lì un bambino di due anni, vi giuro. Madonna, raga, non mi entra, non mi entra la mia rassistina, veramente. Altro che porco due ho qua. Inutile, para, che fai il figo, cioè. Proviamo a fare, raga, la streak di win, eh. Proviamo, raga, veramente, eh. L'ultima volta che ci ho provato, non è andata a buon fine. Vabbè, noi siamo a uno, raga. Se giochiamo seri... Dai, proviamo a fare la streak di win, dai. Andiamo un po'. E strecchettina matta? Eh no, e se è il grappolo. No, io il pedale ce l'ho, raga, per cittare da sempre. Oh, ci cinta me, raga? Madonna, ma che... Ragazzi, è una lobby di draghi, eh, ve lo dico. Cazzo di armo, ah. Comunque la carabina non è la prima volta che scioglie così, eh. A voi piace la carabina da terra? La blu, eh, l'arma più forte del gioco. Ragazzi, è no sense, dà due colpi, sta roba, come è possibile? Scioglie, scioglie, sì. Non lo so. Ma scioglie, proprio, cioè. Una terra, para. Bravissimo, chi va, fuggi subito. Sopra, sopra, qua. A terra morti, morti. Nice, nice. Madonna, sono uscito, li ho beccateli fermi. Quasi sono i ragazzi che portano gentilmente le corazze, ragazzi. Qui sono preso tutto bene. Dietro la roccia bianca lì davanti, c'è un cecchino che mi tiene... Qua davanti a me è uno, la roccia. In open. A terra. Ho fermato. Bravo. No, era lui. Dov'è? Eh, lontano, one shot lontano, cioè lontano, è imprendibile. Vieni qua se vuoi, c'è il loot della roba qua dentro. È qua, raga, sono due, sono due. Uno gira a destra, raga, qua. Dietro alla staccionata sono due, però. L'altro è più, dai, i due ping sono. Ragazzi, andiamo posizione dentro, sti cazzi. No, io so qua. Rialdo dietro. Ostia, ottimo, allora dobbiamo andare. Dobbiamo andare ora. Questi sono bravini, raga, un po' di coglioni vanno. È lì dietro il raccato? È il raccato dietro la casa bianca, raga. È uno dietro il camion, è uno di un camion, è un camion. Quello ha craccato a terra. Sta risando, l'ha restato. Fatto, fatto. Come l'ha restato? Come l'ha restato? No, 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 me l'ha data, me l'ha data. Non c'è più. E qua, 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 qua. Non l'ho visto. No. No, cecchino che mi mira, raga. Fino a destra, Berro, sotto a destra. Sì, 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 l'ho visto, visto, visto. Ma perché lo buildano così? Sono due almeno, là. Capo, one shot. Terra uno, terra uno. Ok, l'ha fatto a Berro. Ma dov'è? Cioè, è qua, te. Ah, minchia, ti giuro, pensavo fosse morto quello lì. Sul ponte o sotto? No, no, accanto al ponte. Ma si è buttato adesso dal ponte, giù in... Nell'open. Vabbè, ci sta alla fine 75 polpi per ammazzare uno, non male. Dietro lo doubt, lì uno, è uno sotto il ponte. Craccato, quello lì, craccato. Oh, ce n'è uno a destra, invece, alla mia destra. Ok, è morto, è morto. Vabbè. Buono, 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 buono. Vai, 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 due su due. Gigi, gigi, gigi. Dai, dai, raga. Gigi, gigi. Vivi la così. Sì, così. Ah, no, no, che sei. Sì, quel cazzo che è, dai. Buono, buono, buono così. Ti, ti push a one, è evitato. Push a one shot, one shot. Oh, merda. Ma questo è dove minchia è sbucato? Qual King delle barricate colpisce ancora. La madonna. Scucciarono a fianco, un timore. Un altro dietro di me? Non ho colpi, raga. Se non ho colpi nelle armi, non posso fai-tare. Ho tirato un fumo, che va-pa. Non ho colpi, già, otto in una e dieci nell'altro. C'era un cecchino giù, eh. Mamma, raga, sta roba di qua, è follia, eh. Sparalo, berro. Eh, ma che cazzo? Oddio, one shot. Oddio, lo stavo gannando tantissimo. Non ho una di vita. Eh, ma, paraccio, ho 19, cioè, ne sto giocando senza colpi, io. Arrivo. Ci siete, eh? Fì, infatti, nel box, nel box, il tato nel box a sinistra. Raga, devo andare in bambina a far pipì, scusare. Uno qui, uno qui. Berro a sinistra, ti cattano davanti in tre. No, raga, io devo anche mangiare. C'è gente che spara sopra di me, raga, lontanissimo. Siamo troppo sparati, però. Prendo la super taglia, eh, raga. Premando, berro, resisti due secondi. È l'ultimo, in teoria. Che qua, raga, mi ha salvato la vita in più. Madonna, quanti soldi! Minchia, raga, c'è la 20k, sto tipo, a terra. C'abbiamo uno di sotto? Sì, ce lo faccio, ce lo faccio davanti, sì. Easy, minchia. Conoscessi sto ve. Eh, dentro il tato, eh, non è craccato. Di solito, il re, spara. È qua da me, è qua da me alla casa. Davanti. Mi hanno davanti e dietro. Minchia, questo wallbang, raga. Sto salendo, eh. Ma la cosa comica è che io ho otto kill, raga, qua. Sempre sul tetto, ragazzi, sempre sul tetto più alto. Questa ora ti mi ha diventato. Mi ha pushato. One shot, one shot, one shot, one shot, one shot. Qua, qua, dietro. No. Oddio, ti prego, spara. Vodo. Mi pusha da dietro, bene, dietro, giro di. Sto arrivando. One, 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 one. Fatto io l'altro, fatto io l'altro. Nice. E l'altro, raga? Erano due, eh? No, no, fatti, quello l'ho fatto io, l'ho fatto io con la tua, one. Ok, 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 ok. Mamma mia, raga, ma sembra di giocare a un torneo, non sto scherzando. Voi lì a sta lobby, eh. Sì, raga, questo mi ha challengeato con la minigun, giuro. Quelli in alto a destra hanno giocato, no? No, ragazzi, ragazzi, sono... Siamo dal fiume. Sono tipo morto io, eh. Questi vanno zonati. No, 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 no. Aiuto, aiuto, aiuto. Ho paura, ho paura. Sottatissimo, un colpo a terra. No, raga, impazzisco così. Dove, Berro? Dove, dove, dove? Davanti, moccato uno. Ok, cecchino a sinistra. Gli ho fatto il bombardo in testa. Cattiamo i cecchini, devono uscire, mo. Traccato, terra. Gigi, gigi, gigi. Qua l'avevo, noccato uno della super taglia. Torre verde, torre verde, cecchino, torre verde. Da sopra la montagna, da sopra la montagna, ma mi ha unitato, eh. Prendo la super taglia che spotta un altro team. Ok, ne vedo uno. Terra. Vado col cavo, vado col cavo, vado col cavo lì, li vado a prendere la ground. Oh, ma è nemico quello lì. Quisato sotto uno? Qui sotto, raga, nella strada. Una free kill per lui. Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho. È craccato quello lì. È craccato un altro? One, uno. Quello è one. Io non ho più colpi, eh. Mi sta arrestando, ragazzi. È one shot, one shot. Una terra e un... Altra terra, eh. Abbiamo vinto, buono, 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 buono. Let's go. Nice. Bravi voi, ragazzi, bravi voi. Tre win su tre. Io non ho fatto niente. GG, GG, GG. Non è vero. Non è vero. Non è vero. No, non può essere. The final magister. Io Pibo. Para. Reduci da tre win consecutive. Prossimo game, cambierà una sola cosa. Cambierà. Pensiamo a te, Pingo e para contro di main wager. Cambierà. Cambierà una sola cosa. L'introduzione di un player all'interno del team, il maestro. Se qualcosa volesse andare storto, sappiamo anche attribuire le cose. Mamma mia, perché sto vino si... Io ragazzi non dirò nulla, perché se qua dico qualcosa su... Bella partita, bella partita insomma. Claire partita, bella partita ad un nhân d'agittura. E non vogliate, non vogliate ne我不知道. Assistencia di un maestro. ropriate. Grazie a tutti.